Laboratorio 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 Tartaruga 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 Elementare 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 Decorare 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 Sole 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 Contatto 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 Gelosia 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 Casco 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 Luce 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 Laboratorio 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 Tartaruga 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 Luce gelosia casco luce grassetto ricco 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 biologo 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 banana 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 spalla spalla sfondo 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 scogliera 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 mollusco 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 masticare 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 Spese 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 Ricco Ricco Biologo Biologo Banana Banana Magia Magia Spalla Spalla Sfondo Sfondo Scogliera Scogliera Mollusco Mollusco Masticare Masticare Spese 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 Aspettarsi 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 Romanziere Dentifricio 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 Morire di fame Morire di fame Morire di fame Squalo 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 Famiglia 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 Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Stivali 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 Assonnato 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 Mercurio Aspettarsi Aspettarsi Romanziere Dentifricio Morire di fame Squalo Famiglia Famiglia Borsa del libro Stivali Stivali Assonnato Assonnato Mercurio Mercurio Dispessore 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 Proporre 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 Permettere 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 Un barattolo Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Pasto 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 Cellula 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 Capelli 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 Credenza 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 Anadra Dispessore Dispessore Proporre Proporre Permettere Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Pasto Pasto Cellula Cellula Capelli Capelli Credenza Credenza Patata Hanadra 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 Canuccia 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 veicolo veicolo allungare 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 assistere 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 letteratura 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 esploratore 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 Poesia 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 Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Sorpresa Sorpresa Cannuccia Cannuccia Oca Oca Veicolo Veicolo Allungare Allungare Assistere Assistere Letteratura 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 Esploratore Esploratore Poesia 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 Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Teoria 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 Postino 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 Elefante Elefante Navicella spaziale Navicella spaziale Navicella spaziale Navicella spaziale Pratica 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 Presidente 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 Controversia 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 Periseveranza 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 Sbagliato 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 Serpente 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 Teoria Teoria Postino Postino Elefante Elefante Navicella Spaziale Navicella Spaziale Pratica Pratica Presidente Presidente Controversia Perseveranza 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 Sbagliato Sbagliato Serpente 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 Estendere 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 Uccelli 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 Armonia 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 Genitori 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 Raccogliere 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 Pace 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 Divario Divario 2 terzi 2 terzi 2 terzi 2 terzi 2 terzi Costruzione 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 LISCIO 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 ESTENDERE ESTENDERE Uccelli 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 Armonia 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 Genitori Genitori Raccogliare Raccogliere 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 Pace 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 Divario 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 Due terzi Due terzi Costruzione Costruzione Liscio Liscio Università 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 Saggio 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 Argomento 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 Otto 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 Neutro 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 Creatura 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 Leggere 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 Scalare Scalata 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 Scegliere Nonna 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 Università Università Saggio Saggio Argomento Argomento Otto Otto Neutro Neutro Creatura Creatura Leggere Leggere Scalata Scalata Scegliere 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 Nonna Nonna Alien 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 Vino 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 Manzo Manzo Germe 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 Violento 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 Alto Qualità Ape Ape Assomiglia a Rosa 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 Alieno Alieno Vino Vino Manzo Germe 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 Violento Violento Alto Alto Qualità Qualità Ape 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 Assomiglia a Rosa Assomiglia a Rosa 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 Mago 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 Intelletto Intelletto Limitare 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 Libertà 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 Compasso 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 Strega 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 Marciapiede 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 generosità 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 pesca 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 mago mago intelletto limitare libertà lunedì compasso compasso strega strega marciapiede marciapiede generosità generosità pesca pesca sposare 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 sopravvivere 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 centimetro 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 erba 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 bacchette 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 bagnato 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 gli sport e-sport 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 primo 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 sposare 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 centimetro centimetro erba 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 bacchette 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 bagnato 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 e-sport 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 cuore cuore primo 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 inventare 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 fronte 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 cucchi cucchiaio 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 pazzo abbandonare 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 Tromba Agonia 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 Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Rumoroso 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 Crosta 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 Inventare Inventare Fronte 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 Cucchiaio Cucchiaio Pazzo Pazzo Abbandonare Abbandonare Tromba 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 Agonia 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 Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Rumoroso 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 Crosta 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 Tromba Disporre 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 casa schema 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 stupido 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 crimine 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 largo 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 coniglio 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 rango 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 carta geografica carta geografica carta geografica carta geografica bomba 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 disporre disporre casa cosa casa casa schema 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 Stupido Stupido Crimine Crimine Largo Largo Coniglio Rango Rango Carta geografica Carta geografica Bomba Bomba Fruttivendolo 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 Medusa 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 soddisfatto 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 razzo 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 gioia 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 maglietta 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 caldo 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 vivo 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 guanti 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 strumenti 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 fruttivendolo fruttivendolo medusa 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 soddisfatto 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 razzo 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 gioia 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 maglietta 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 strumenti strumenti preoccupato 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 Sandwich Potrebbe Atteggiamento Persona Persona E raccomandare? E raccomandare? E raccomandare? Gravità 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 Profumo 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 Arancia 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 Resistenza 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 Preoccupato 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 Sandwich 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 Potrebbe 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 Atteggiamento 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 Persona persona raccomandare gravità profumo arancia resistenza agosto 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 sapone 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 lavello lavello tosse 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 gettare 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 cervello cervello ostrica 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 caos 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 cartone animato cartone animato agosto agosto sapone sapone lavello lavello tosse tosse gettare cervello ostrica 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 caos sia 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 cartone animato cartone animato fratello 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 prosperità trascorrere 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 mettere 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 vecchio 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 ombrello strada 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 congelare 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 formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica fratello fratello prosperità prosperità trascorrere trascorrere mettere mettere bloccare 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 vecchio vecchio ombrello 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 strada strada Congelare Formazione scolastica Vittoria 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 Debole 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 Le quantità Le quantità Le quantità Unico Unico Pentirsi Padella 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 Monopolio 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 Asdalena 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 Bocca Bocca Luglio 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 Debole Debole Le quantità Le quantità Le quantità Unico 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 Luglio Pantillo Luglio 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 monopolio altalena bocca luglio spezzatura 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 istruttivo istruttivo superficiale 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 Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Ripido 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 Coda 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 Astuccio Astuccio A distanza A distanza A distanza A distanza Negocio di giocattoli Negocio di giocattoli Negocio di giocattoli Libellula Libellula illi Libellula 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 Spezzatura Spezzatura Istruttivo Istruttivo Superficiale Superficiale Cabina telefonica Ripido Coda Astuccio A distanza A distanza Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Libellula Libellula Marzo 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 Carta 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 Febbre Orologia Cucu Orologia Orologia Cucu Orologia Cucu Brutto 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 Nozione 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 Spezzolino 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 Tradizionale Tradizionale Contento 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 Inquinare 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 Marzo Marzo Carta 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 Febbre Febbre Orologia cucù Orologia cucù Brutto Brutto Nozione Nozione Spezzolino da denti Tradizionale Contento Inquinare Inquinare Tenero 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 Selezionare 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 Stella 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 Isola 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 Piacere Piacere Già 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 Dipendenza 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 Rilassare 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 Tenere Tenero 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 Isola. Isola. Piacere. Piacere. Già. Già. Dipendenza. Dipendenza. Rilassare. Rilassare. Simbolo. Simbolo. Pecora. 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 Mente. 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 Gesso. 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 Foca. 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 foca pisello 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 ascolta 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 bollire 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 dormire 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 ora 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 valle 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 pecora pecora mente mente gesso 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 foca foca pisello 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 ascolta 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 bollire bollire dormire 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 ora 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 valle valle circostanza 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 Sospetto Sospetto Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo Nonno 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 Cessare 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 Rosso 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 Aderire Mobilia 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 Piazza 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 Circostanza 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 Sospetto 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 Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo Nonno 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 Cessare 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 Pistola Aderire Cessare Aderire Cessare Aderire Aderire Sinistra Sinistra Riuscito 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 Strato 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 Esempio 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 Vuoto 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 Vita Pericoloso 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 Guarda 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 Governo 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 Sini Per esempio. Vuoto. Vuoto. Vita. Vita. Pericoloso. Pericoloso. Guarda. Guarda. Governo. Governo. Barbiere. Barbiere. Entrata. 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 Capitale. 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 Busola. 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 Lento. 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 Terribile. Terribile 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 Svelare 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 Elisse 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 Influenza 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 Economico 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 Cazzo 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 Entrata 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 Capitale Capitale Busso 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 Lento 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 Terribile Terribile Spettare Efe Isre Spelare economico cazzo matrimonio matrimonio soleggiato curva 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 grigio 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 cappello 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 foresta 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 luna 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 tracciare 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 matrimonio matrimonio soleggiato soleggiato curva curva crore grigio timore cappello foresta foresta luna luna punto punto studioso studioso tracciare tracciare qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta centro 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 riverenza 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 Monumento Disonore Recuperare Nonni Opinione Opinione Fantasma Fantasma Qualche volta Centro Centro Riverenza Monumento Monumento Disonore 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 Recuperare Recuperare Nonni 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 Opinione Opinione Fantasma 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 Labro Labro Vista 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 Import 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 Tante Asciugamano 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 Fulmine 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 Pistola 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 d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Indietro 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 Disprezzo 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 Memoria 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 Lupo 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 Vista Vista Comeriggio Comeriggio Importante Importante Asciugamano Asciugamano Fulmine Fulmine Pistola d'acqua Pistola d'acqua Indietro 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 Disprezzo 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 Memoria Memoria Lupo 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 Paracadute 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 Mezzo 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 Vicino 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 Velocità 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 Cartolina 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 Singolo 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 Pazzinando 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 Uovo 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 Inverno. Paracadute. Mezzo. Mezzo. Vicino. Vicino. Velocità. Velocità. Cartolina. Cartolina. Singolo. Singolo. Pattinando. Pattinando. Uovo. Uovo. Individuale. Individuale. Inverno. Inverno. Complesso. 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 FOTOGRAFO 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 PISCINA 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 BIGGLIETTO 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 AMBIENTE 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 ANIMALI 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 BESTIA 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 SPIRALE SPIRARE SPIRARE SPIRALE SPIRARE Succo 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 Esperienza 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 Complesso Complesso Fotografo Fotografo Piscina Piscina Biglietto Biglietto Ambiente Ambiente Animali Animali Bestia Bestia Spirale Spirale Succo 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 Esperienza esperienza disastro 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 giallo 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 inquinamento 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 speziato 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 tacchino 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 astronauta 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 strumento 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 fisermonica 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 fantchino moltitudine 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 Disastro Giallo Inquinamento Speziato Tacchino Astronauta Strumento Fisarmonica Fisarmonica Contemporaneo Contemporaneo Moltitudine Imporre Imporre Soggetto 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 Nastro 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 Tupazzo Tupazzo di neve Riparazione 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 Giustizia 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 Annuale Proprio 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 Congelamento Proprio Tecnologia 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 imporre imporre soggetto soggetto nastro nastro tupazzo di neve riparazione giustizia giustizia annuale annuale proprio proprio congelamento congelamento tecnologia tecnologia polvere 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 passeggeri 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 Sleep. Impulso. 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 Muscolo. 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 Rhinoceronte. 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 Fegato. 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 Eleganza. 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 Maleducato. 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 Regno. Regno. Regno Regno Polvere Polvere Passeggeri Passeggeri Sleep Impulso Impulso Muscolo Muscolo Rhinoceronte Rhinoceronte Fegato Fegato Eleganza Eleganza Maleducato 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 Regno Regno Un bicchiere di latte Un bicchiere Un bicchiere di latte Pantaloni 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 Avvocato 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 Tempo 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 Bicchiere Bicchieri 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 Palla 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 Da Calcio Mito Palla Palla Mito Mito Un bicchiere di latte Pantaloni Avvocato Però Tempo Ponte Bicchieri Spesso Spesso Palla da calcio Palla da calcio Mito Mito Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Frustrazione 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 Tensione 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 Compositore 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 Spirito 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 Cubo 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 Attenzione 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 caffetteria eterno eterno progetto progetto azienda agricola frustrazione tensione tensione compositore compositore spirito spirito cubo attenzione attenzione caffetteria caffetteria eterno eterno progetto progetto fragola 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 immaginare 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 fragola origine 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 sforzo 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 zucca seme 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 processi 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 orecchio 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 urecchio orecchio orecchio spazio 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 Ostacolo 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 Fragola Fragola Immaginare Immaginare Origine Origine Sforzo Sforzo Zucca Seme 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 Processi Processi Orecchio Orecchio Spazio Spazio Ostacolo Ostacolo Eccellente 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 Persuadere Persuadere Minuto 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 Matita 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 Passato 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 Suolo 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 Desiderio desiderio timido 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 girasole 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 guanto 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 eccellente eccellente persuadere persuadere minuto minuto matita matita passato passato suolo suolo desiderio desiderio timido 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 girasole girasole guanto guanto disco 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 cassetto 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 stile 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 lucertola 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 musicale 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 stella del nord sicuro crisi libro libro disco cassetto stile stile lucertola musicale stella del nord stella del nord sicuro sicuro crisi crisi libero libero benedire benedire occupazioni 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 orrore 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 massimo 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 vivace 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 possibili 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 manuale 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 allenatore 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 Via Lattea Via Lattea Via Lattea Via Lattea Dentista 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 Stagione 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 Occupazioni Occupazioni Orrore Orrore Massimo Massimo Vivace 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 Possibile Possibile Manuale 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 Allenatore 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 Dentista Dentista Stagione Stagione Invitare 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 mensola crescita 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 silenzioso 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 introdurre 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 volere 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 maise maise Mese. Cinque. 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 Pesare. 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 Ostilità. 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 Invitare. Invitare. Mensola. Mensola. Crescita. Crescita. Silenzioso. Silenzioso. Introdurre. Introdurre. Volere. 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 Mese. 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 Cinque. Cinque. Pesare. Pesare Ostilità OSTILità SCARPE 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 DIARIO LUMACA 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 RABBIA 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 TEATRO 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 INGOIARE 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 CHIESA Chiesa. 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 Far cadere. Far cadere. Far cadere. Far cadere. Oncia. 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 Fresco. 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 Scarpe. Scarpe. Diario. Diario. Lumaca. Lumaca. Rabbia. Rabbia. Teatro. Teatro. Ingoiare. Ingoiare. Chiesa. Chiesa. Far cadere. Far cadere. Oncia. Oncia. Fresco. Fresco. Flusso. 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 Legale. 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 Cavolo. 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 Sistema. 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 Evitare. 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 Anacronismo. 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 Ripetere. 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 Capra. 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 Sollevamento pesi. Sollevamento pesi. Sollevamento pesi. Sollevamento pesi. Presumzione. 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 Flusso. Flusso. Legale. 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 Cavolo. Cavolo. Sistema. Sistema. Evitare. Evitare. Anacronismo. Anacronismo. Ripetere. Ripetere. Capra. Capra. Sollevamento pesi. Sollevamento pesi. Presumzione. Presumzione. Retta. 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 Anormale. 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 Nucleare. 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 Paura. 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 Triangolo. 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 Grattacielo. Grattacielo. Grattacielo Grattacielo Scivolare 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 Difetto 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 Cumulto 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 Partenzeriore Partenzeriore Retta Retta Anormale Anormale Nucleare Nucleare Paura Triangolo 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 Grattacielo Grattacielo Perfetto Ti Curbare Committee effetto difetto tumulto tumulto parte inferiore parte inferiore semaforo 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 guardati intorno guardati intorno guardati intorno guardati intorno bellezza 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 porto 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 discutere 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 rana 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 temperatura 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 difficoltà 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 Droghiere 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 Montagna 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 Semaforo Semaforo Guardati intorno Guardati intorno Bellezza Porto Porto Discutere Discutere Rana Rana Temperatura Temperatura Difficoltà Difficoltà Droghiere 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 Formica Formica Vincere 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 Fine settimana Fine settimana Fine settimana Fine settimana Ravanello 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 Perficionare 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 Onesto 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 Un pezzo Un pezzo di torta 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 Paese. Paese. Compromesso. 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 Rifiutare. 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 Formica. Formica. Vincere. Vincere. Fine settimana. Fine settimana. Ravanello. Ravanello. Perfezionare. Perfezionare. Onesto. Onesto. Un pezzo di torta. Un pezzo di torta. Paese. Paese. Compromesso. Compromesso. Rifiutare. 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 Proteggere. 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 Cancello. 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 Preparare. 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 Linea. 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 Giraffa. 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 Dolore. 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 Creativo. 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 Sorella. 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 Occidentale. occidentale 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 nascondere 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 proteggere proteggere cancello cancello preparare preparare linea linea giraffa giraffa dolore dolore creativo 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 sorella sorella occidentale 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 nascondere nascondere indovina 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 Incidente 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 Stomaco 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 Semplice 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 Campagna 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 Semplice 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 Onda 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 Contare Camino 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 Sfida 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 Incidente Stomaco Stomaco Semplice Semplice Campagna Campagna Segretario Segretario Onda Onda Contare Contare Camino Sfida Sfida Sfiare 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 Volo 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 Grado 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 Scenziato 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 Amaro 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 Foto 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 Triste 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 Carte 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 Spiagge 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 Stagio Stadio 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 Sciare Sciare Volo Volo Grado Scienziato Amaro Foto Foto Triste Triste Carte Carte Spiaggia Spiaggia Stadio Stadio Missione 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 Squillare Nebbioso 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 Specchio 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 Vela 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 Gloria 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 Braccio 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 Balena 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 Conno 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 Mille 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 Missione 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 Squillare Squillare Nebbioso Nebbioso Specchio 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 Vela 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 Gloria Gloria то Sele cl favorable Si stove Conno Mille Mucca Mucca Eroe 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 Esistenza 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 Divertito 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 Scala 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 Indossare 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 Parimento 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 Facile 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 Movimento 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 Principale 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 Mucca Mucca Eroe Eroe Esistenza Esistenza Divertito Divertito Scala Scala Indossare Indossare Povimento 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 Facile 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 Movimento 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 Principale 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 Grande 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 Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Palestra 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 aritmetica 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 calcolatrice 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 lavastoviglie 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 universo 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 ordine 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 basso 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 marina militare marina militare marina militare marina militare Grande Una lattina di birra Una lattina di birra Palestra Palestra Aritmetica Aritmetica Calcolatrice Calcolatrice Lavastoviglie Lavastoviglie Universo Universo Ordine Ordine Basso Basso Marina Militare Marina Militare Chiamata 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 Frutteto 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 Forse Concorso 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 MESSA A FUOCO RISERBA RISERVA GUARIRE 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 BELLISSIMO BELLISSIMO ACQUA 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 QUATTRO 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 SUCCO D'ARANCE SUCCO D'ARANCE SUCCO D'ARANCE SUCCO D'ARANCE CHIAMATA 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 FRUTTETO FRUTTETO CONCORSO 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 MESSA A FUOCO MESSA A FUOCO RISERVA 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 Acqua. Quattro. Quattro. Succo d'arancia. Succo d'arancia. Economia. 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 Tè. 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 Capo. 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 Occhiolino. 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 Sospiro. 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 Acuto. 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 Soggezione. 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 Accedere. Accedere. accadere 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 carta igienica carta igienica carta igienica interesse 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 economia economia tè tè capo capo occhiolino sospiro sospiro acuto soggezione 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 accadere accadere carta igienica carta igienica carta igienica interesse interesse pastello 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 sospiro arrabbiato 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 cultura mezzanotte giorno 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 da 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 giugno giugno avidità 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 svegliare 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 coro coro pastello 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 arrabbiato arrabbiato cultura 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 mezzanotte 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 giorno forse e e e e e e DÀ Giugno Giugno Avidità Avidità Svegliare Svegliare Coro Coro Poco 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 Tre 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 Diapositiva Libra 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 Sbuciare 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 Linea Linea zig zag Linea zig zag Linea zig zag linea zig zag amicizia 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 righello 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 revisione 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 nativo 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 poco poco 3 3 diapositiva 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 libra libra sbucciare sbucciare linea zig zag linea zig zag linea zig zag amicizia amicizia righello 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 Nube Gelato Gelato Antenato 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 Salute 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 Controllo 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 9 9 9 9 Ruvido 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 Coraggio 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 Nutrizione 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 Bagno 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 Nube Gelato Antenato Salute Salute Controllo Controllo Nove Nove Ruvido Ruvido Coraggio Coraggio Nutrizione Nutrizione Bagno Bagno Pennello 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 Melanzana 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 Fatto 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 Piccolo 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 Favola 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 Serratura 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 Traffico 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 perdere ancora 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 l'agro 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 pennello pennello melanzana melanzana fatto fatto piccolo piccolo favola favola serratura serratura traffico traffico perdere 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 ancora ancora l'agro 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 immagine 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 biblioteca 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 mutandine alluno alluno invidia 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 panico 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 abitudine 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 aereo aereo immagine immagine piatto piatto biblioteca biblioteca ragno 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 mutandine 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 alluno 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 invidia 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 panico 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 abitudine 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 libreria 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 scuolabus scuola bus scuolabus Danno Danno Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Macellaio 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 Anguille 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 Mostrare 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 Lavaggio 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 Forte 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 Casalinga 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 Scolabus Scolabus Danno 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 Congratularsi con Congratularsi con Un Dano Un Pantino Macellaio Buzzi Lavaggio, forte, forte, casalinga, casalinga, critica, critica, critica. Afferrare, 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 lavagna, lavagna. Lavagna. Motivo. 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 Percento. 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 Paradiso. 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 Rifugio. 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 Solido. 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 Granchio. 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 Un paio di pantaloni. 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 afferrare lavagna lavagna motivo motivo percento percento paradiso rifugio rifugio solido solido granchio granchio un paio di pantaloni un paio di pantaloni posteggio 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 giocattoli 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 pubblico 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 Lavoratore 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 Onore Guaio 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 TV e Filme TV e Filme TV e Filme SABATO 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 SETE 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 PREDA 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 POSTEGGIO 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 PREDA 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 sabato sete preda fortuna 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 prosa prosa ruga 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 tempestoso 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 pantaloncini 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 responsabilità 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 figlie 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 leggenda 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 fuma Fumo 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 Birra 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 Fortuna Fortuna Prosa Prosa Ruga Ruga Tempestoso Tempestoso Pantaloncini Pantaloncini Responsabilità Responsabilità Figlie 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 Leggenda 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 Fumo Fumo Birra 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 Laboratorio Laboratorio di scienze Laboratorio di scienze Laboratorio di scienze veloce corto corto trionfo mattina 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 commedia commedia pellacanestro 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 metropolitana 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 sedia e rotelle sedia e rotelle laboratorio di scienze laboratorio di scienze galleria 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 veloce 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 corto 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 Trionfo Mattina Mattina Commedia Commedia Pellacanestro Pellacanestro Metropolitana Metropolitana Sporco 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 Influenzare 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 Coperta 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 Bottiglia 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 Ballerino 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 Utile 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 Splendere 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 Soggiorno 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 Base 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 Romanza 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 Sporco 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 Influenzare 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 Bottiglia Bottiglia Ballerino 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 Utile Utile Smelze Smelze Sporco Soggiorno Soggiorno Base Base Romanza Romanza Umidità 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 Ricordare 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 Sciarba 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 Fuoco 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 Ciliegia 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 Gentile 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 Fiori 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 Corpo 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 Titto Tetto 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 Titto Baia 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 Umidità Umidità Ricordare Ricordare Sciarpa Sciarpa Fuoco Fuoco Ciliegia Ciliegia Gentile Gentile Fiori Fiori Corpo Corpo Tetto Tetto Baia Baia Emozione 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 Cartoleria Carota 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 Panettiere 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 Unificare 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 Ipocrisia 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 Modestia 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 Per conto Per conto Camello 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 Primestre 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 Emozione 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 Cartoleria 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 Carota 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 Panettiere Panettiere Unificare Unificare Ipocrisia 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 Cammello Primestre Gamma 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 Verdure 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 Sveglia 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 Risolvere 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Calzini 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 Convenzione Carestia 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 Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Pettine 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 Gamma Gamma Verdure Verdure Sveglia Sveglia Risolvere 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Calzini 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 Convenzione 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 Carestia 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 Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Pettine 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 Includere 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 sillabare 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 piede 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 sottomarino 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 impiegato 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 meccanismo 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 cortile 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 piccione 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 avventura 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 individuare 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 includere includere sillabare sillabare piede sottomarino sottomarino impiegato impiegato meccanismo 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 cortile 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 piccione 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 avventura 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 poliziotto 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 cerchio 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 Continua. Negozio di verdure. Negozio di verdure. Annunciatore. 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 Tigre. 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 Abbraccio. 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 Segreto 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 Colori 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 Poliziotto Poliziotto Cerchio Cerchio Dito Dito Continua Continua Negozio di verdure Negozio di verdure Annunciatore Annunciatore Tigre Tigre Abbraccio Abbraccio Segreto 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 Colori Colori Recinto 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 Aquilone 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 Metodo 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 nessuno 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 miracolo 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 porta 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 gennaio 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 propietà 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 Andare in barca. Andare in barca. Specie. Recinto. Aquilone. Metodo. Metodo. Nessuno. Nessuno. Miracolo. Miracolo. Porta. Porta. Gennaio. Proprietà. Proprietà. Andare in barca. Andare in barca. Specie. Specie. Autunno. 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 Presto. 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 rimanere numeri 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 100 milioni 100 milioni 100 milioni 100 milioni quasi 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 lontano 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 lotto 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 sbirciare t sbirciare lontano supermercato autunno presto rimanere numeri 100 milioni quasi quasi lontano lotto lotto sbirciare supermercato supermercato vigore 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 arte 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 arresto arresto prevalere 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 spada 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 poltrona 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 energia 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 palloncino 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 farfalla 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 ananas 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 vigore vigore sbirciare arte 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 arresto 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 prevalere prevalere spada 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 poltrona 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 energia energia palloncino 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 farfalla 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 ananas ananas azienda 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 famoso estate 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 autista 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 vacanza autopompa arcobaleno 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 grato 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 l'ampione Lampione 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 Negocio di scarpe Negocio di scarpe Negocio di scarpe Negocio di scarpe azienda famoso estate autista vacanza autopompa arcobaleno grato lampione lampione negocio di scarpe negocio di scarpe origliare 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 maglione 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 o prendere in prestito prendere in prestito candela drago freddo freddo pulcino pulcino carne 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 formaggio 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 motoscafo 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 origliare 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 maglione maglione prendere in prestito prendere in prestito candela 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 drago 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 freddo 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 pulcino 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 Carne Formaggio Motoscafo Candidato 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 Occhio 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 Attuale Attuale Punto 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 Giocare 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 Giunca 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 Diavolo Argento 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 Intelligente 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 Strisciare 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 Candidato Candidato Occhio Occhio Attuale Attuale Punto Punto Giocare Giocare Giunca Giunca Diavolo Diavolo Argento Argento Intelligente Strisciare Strisciare Fusione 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 Outorizzazione Naturizzazione Autorizzazione federazioni Autorizzazione Di sicuro Di sicuro Di sicuro Di sicuro Sacrificio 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 Psicologia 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 Cassetta postale Cassetta postale Cassetta postale Cassetta postale Terra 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 Leone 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 Sirena Sirena Ricevere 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 Fusione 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 Autorizzazione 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 Di sicuro Di sicuro Di sicuro Sacrificio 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 Psicologia Psicologia Parche Fusione Fusione E' un'altra Sirena. Ricevere. Ricevere. Macelleria. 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 Condanna, frase. Condanna, frase. Condanna, frase. Condanna, frase. Coltello. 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 coltello annuncio pubblicitario piedi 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 cittadina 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 angolo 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 gambero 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 palcoscenico chiodo chiodo macelleria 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 condanna frase condanna frase coltello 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 annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario piedi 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 cittadina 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 angolo angolo gambero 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 affetto insetti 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 distruggere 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 saltare la corda saltare la corda saltare la corda co laboratorio linguistico laboratorio linguistico laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Saggezza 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 Dolce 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 Volare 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 Dipingere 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 Aula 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 Insetti Distruggere Distruggere Saltare la corda Saltare la corda Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Saggezza Saggezza Felicita Altyazze Curricù Dolce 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 Volare Volare Dipingere Dipingere Aula Aula Verde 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 Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Conduttore Articolo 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 Polo Polo Polpo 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 Corso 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 Condividere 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 Castello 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 Pianto Pianta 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 Verde Verde Consiglio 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 Polo, polpo, polpo, corso, corso, condividere, condividere. Castello Castello Pianta Occupato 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 Vocazione Stanco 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 Negozio di fiori Negozio di fiori Negozio di fiori Male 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 Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Infantia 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 Storia Fretta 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 Puzzle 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 vocazione stanco negozio di fiori male male rendersi conto rendersi conto infanzia infanzia storia fretta fretta puzzle puzzle furia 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 rifiuti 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 partire barriera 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 cortesia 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 Corbo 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 Sfera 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 Sera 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 Boschi Furia Furia Rifiuti Rifiuti Partire Partire Barriera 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 Cortesia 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 Corbo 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 커bo Sfera Sfera Sc billing Eccle Lospine Sfera Boschi Trasmettere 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 Natura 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 Giove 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 Bersaglio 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 Gioielliere Gioielliere GIOIELIERE COSTELLAZIONE COSTELLAZIONE PREDIRE PREDIRE FURIOSO FURIOSO PERSONAGIO PERSONAGIO POLITICA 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 TRASMETTERE TRASMETTERE NATURA NATURA GIOVE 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 BERSAGIO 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 COSTELLAZIONE COSTELLAZIONE PREDIRE PREDIRE FURIOSO FURIOSO PERSONAGIO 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 POLITICA POLITICA PERSONAGIO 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 Zanzara Sotto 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 Pomodoro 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 Terzo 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 Fatica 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 Familiare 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 Dente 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 Tavolo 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 Camera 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 Da Letto Camera Da Letto Camera Da Letto Conflitto Conflitto Zanzara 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 Sotto Sotto pomodoro pomodoro terzo terzo fatica fatica familiare dente dente tavolo tavolo camera da letto camera da letto definizione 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 nuoto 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 campione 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 avanti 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 il quarto il quarto il quarto il quarto il quarto il quarto globo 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 buco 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 allegro allegro definizione definizione nuoto nuoto campione campione avanti avanti il quarto il quarto toccare toccare globo globo guadagno guadagno buco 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 allegro allegro irritato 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 carità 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 contadino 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 animali marini animali marini animali marini animali marini Pera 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 El limone El limone El limone El limone insistere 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 pietra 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 settimana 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 rispetto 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 irritato irritato carità carità contadino contadino animali marini animali marini pera pera limone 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 insistere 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 pietra pei pietra pietra settimana pietra settimana Rispetto Orma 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 Frutta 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 Benessere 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 Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Suola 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 Scambio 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 Viaggio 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 Cuculo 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 Collana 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 Decennio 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 Orma Orma Frutta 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 Benessere Benessere Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Suola Suola Scambio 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 Viaggio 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 Decennio Fabbrica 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 Cometa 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 Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Essere buono per Essere buono per Essere buono per Essere buono per Metà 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 Gomito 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 Attività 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 Fidanzamento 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 Gioielleria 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 Negozio di caramelle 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 Fabrica Fabbrica Cometa Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Essere buono per Essere buono per Metà Metà Gomito Gomito Attività Attività Fidanzamento Fidanzamento Gioielleria Gioielleria Negozio di caramelle Negozio di caramelle Scuotere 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 Balletto Sud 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 Doccia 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 Minuscolo Minuscolo Follia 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 Religioso Religioso Concentrarsi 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 Abolire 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 Agriturismo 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 Scuotere Balletto Sud Doccia Doccia Minuscolo Minuscolo Follia Follia Religioso Religioso Concentrarsi Concentrarsi Abolire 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 Agriturismo Agriturismo Scemo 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 Risiedere Risiedere Maschio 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 Guidare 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 Sedersi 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 Membro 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 Città Natale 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 Inferno Leopardo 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 Scemo Scemo Professore Professore Risiedere Risiedere Maschio Maschio Guidare Guidare Sedersi Sedersi Membro Membro Città Natale Città Natale Inferno Inferno Leopardo Leopardo Istinto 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 Vecente Vecente Decente Patriottismo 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 Gatto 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 Omaggio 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 Stanze Dell'artigianato Stanze Dell'artigianato Stanze Dell'artigianato Corallo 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 favore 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 parco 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 resa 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 istinto istinto decente patriottismo patriottismo gatto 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 omaggio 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 stanze dell'artigianato stanze dell'artigianato corallo corallo favore favore parco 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 profondità ufficio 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 contentissimo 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 necessario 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 scopo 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 sacro sacro odio lampada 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 ambizione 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 schiocco schiocco profondità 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 ufficio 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 contentissimo contentissimo Necessario Necessario Scopo Scopo Sacro Sacro Odio Lampada Lampada Ambizione Ambizione Schiocco Futuro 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 Arba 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 Tenda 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 Deluso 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 Cibo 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 Lingua Lingua Cravatta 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 Emere Emergere Camion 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 City Cibo Cibo Lingua Lingua Cravatta Cravatta Emergere Camion Camion Custo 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 Trasmissione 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 medicina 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 barca a vela barca a vela barca a vela barca a vela cerbo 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 stazione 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 contrasto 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 elettronico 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 pescatore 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 stagno stagno culto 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 trasmissione trasmissione medicina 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 barca a vela barca a vela cazzo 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 ELETRONICO PESCATORE STAGNO MANTIDA RELIGIOSA MANTIDA RELIGIOSA ARMA DRITTO DRITTO DIAMANTE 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 FLAUTO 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 CAMICIA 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 DIAMANTE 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 SPACE SHUTTLE SPACE SHUTTLE SPACE SHUTTLE SPACE SHUTTLE ALGO MARINA ALGO MARINA ALGO MARINA ALGO MARINA ALGO MARINA CICLISMO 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 Mantide religiosa Mantide religiosa Arma Arma Dritto Diamante Flauto Camicia Camicia Diecimila Diecimila Space Shuttle Space Shuttle Alga Marina Alga Marina Ciclismo Ciclismo Notare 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 Borsetta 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 tavola altezza altezza giacca giacca motociclo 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 sognare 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 enorme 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 notare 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 borsetta borsetta armonica armonica tavola tavola altezza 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 giacca giacca motociclo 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 sognare sognare una tazza di caffè una tazza di caffè enorme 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 medico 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 coscia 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 età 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 Delfino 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 Comprensione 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 Treno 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 Seminterrato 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 Elettricità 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 Uva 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 Sala Sala da pranzo Medico Medico Coscia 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 Età Età Delfino Delfino Treno Comprensione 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 Treno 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 Seminterrato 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 Elettricità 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 Uva Sala do pranzo Cuscino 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 Pregiudizio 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 Una fitte di pane Una fitte di pane Una fitte di pane Una fitte di pane Diverso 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 Lunghezza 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 Reggiseno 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 Costoso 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 Cantante Quartiere Calanaro Cuscino Pregiudizio Una fitta di pane Una fitta di pane Diverso Lunghezza Lunghezza Reggiseno Reggiseno Costoso Costoso Cantante Cantante Quartiere Quartiere Calanaro Calanaro Parete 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 Pingapong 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 Destino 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 gioiello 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 ambulanza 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 bianca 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 mela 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 piovoso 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 superare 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 privilegio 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 parete Parete Pinga Pong Pinga Pong Destino Destino Gioiello Gioiello Ambulanza Ambulanza Bianca Bianca Mela Piovoso Piovoso Superare Superare Privilegio Privilegio Insegnante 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 Salegname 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 aeroporto sopracciglio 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 regola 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 museo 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 ammiraglio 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 sei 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 impaurito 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 avere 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 insegnante insegnante falegname falegname aeroporto sopracciglio sopracciglio regola museo museo ammiraglio ammiraglio sei sei impaurito impaurito avere avere autobus autobus serra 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 forme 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 nuova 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 parecchi pane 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 guardia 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 Posteggio dei taxi Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Cavallo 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 Autobus Autobus Serra Serra Forme Forme Nuovo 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 Parecchi Parecchi Pane Pane Guardia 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 Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Tempo meteorologico Tempo meteorologico Cavallo Cavallo Attore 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Sarto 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 Cura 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 Ottobre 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 Trattato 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 Giùvedì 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 Turno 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 Effetto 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 Pescheria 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 Attore Attore In ritardo In ritardo Sarto Sarto Cura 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 Ottobre Ottobre Trattato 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 Giùvedì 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 Effetto Effetto Pescheria Pescheria Televisione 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 Pubblicazione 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 Conchiglia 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 Reliquia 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 Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Disagio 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 Pallavolo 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 Civiltà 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 Negozio di vestiti Colpire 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 Televisione Televisione Pubblicazione Pubblicazione Conchiglia Conchiglia Reliquia Reliquia Pubblico ufficiale Disagio Disagio Pallavolo Pallavolo Civiltà Civiltà Negozio di vestiti Negozio di vestiti Colpire Colpire Combattimento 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 1 tappeto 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 Asta Porte Bandiera Asta Porte Bandiera Asta Porte Bandiera Asta Porte Bandiera Uploadire Uploadire Filma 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 film bastoncini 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 rallegrare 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 fazzoletto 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 scuola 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 combattimento combattimento tappeto uno tappeto tappeto astaporte bandiera astaporte bandiera applaudire applaudire film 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 bastoncini bastoncini rallegrare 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 fazzoletto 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 scuola scuola elicottero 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 cavalletta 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 Popolare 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 Eredità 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 Negocio di articoli sportivi Negocio di articoli sportivi Negocio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi povero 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 scogliattolo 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 sbaglio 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 di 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 nero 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 elicottero elicottero nero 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 Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Povero Povero Scogliattolo Scogliattolo Sbaglio Sbaglio Di Di Nero Nero Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Veleno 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 Passatempo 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 Documento Fantasia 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 Gestire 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 Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Coccodrillo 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 Fondo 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 Tauro Toro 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 Materiale scolastico Materiale scolastico Veleno Veleno Passatempo Passatempo Documento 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 Fantasia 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 Gestire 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 Negozio Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Coccodrillo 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 secoltrillo Fondo Fondo Toro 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 Gadgete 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 graffiare graffiare abilità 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 quinto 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 febbraio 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 batteria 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 collina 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 funilia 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 in generale in generale in generale in generale passo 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 gigante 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 graffiare graffiare abilità abilità quinto quinto febbraio febbraio batteria batteria collina collina funivia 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 in generale in generale pazzo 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 gigante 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 pazzo conquista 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 passero passero chitarra caffè attivo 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 cavalleria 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 curiosità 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 dire una bugia dire una bugia dire una bugia dire una bugia noioso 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 smettere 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 conquista conquista passero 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 chitarra chitarra caffè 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 attivo attivo cavalleria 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 curiosità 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 cento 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 guadagnare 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 Al giorno d'oggi? Martedì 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 Dolorante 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Viso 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 Calcio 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 Soffio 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 Importa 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 Cento Cento Guadagnare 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 Al giorno d'oggi? Al giorno d'oggi? Martedì Martedì dolorante dolorante a voce alta a voce alta viso viso calcio soffio soffio importa importa pollo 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 servizio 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 avvisare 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 aiuto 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 orizzonte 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 colpa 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 Cugino Odore Odore Posto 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 Pollo Servizio Servizio Avvisare Avvisare Aiuto Aiuto Orizzonte Orizzonte Colpa Colpa Mistero Mistero Cugino Cugino Odore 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 Posto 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 Commento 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 Scimmia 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 Pilota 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 Barbaro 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 Finestra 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 Tendenza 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 Sale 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 Testa pane Testa pane Tosta pane Tosta pane Condurre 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 Asino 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 Commento Commento Scimmia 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 Pilota Pilota Barbaro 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 Finestra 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 Tendenza Tendenza Sale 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 Tosta pane Tosta pane Tosta pane Condurre Condurre Asino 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 Quantità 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 Ginocchio Comico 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 Rifiuto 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 Violino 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 Palestra della giungla Palestra della giungla Palestra della giungla Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Sopravvivenza Esca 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 Salvare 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 Quantità Quantità Ginocchio Ginocchio Comico Comico Rifiuto Rifiuto Violino Violino Palestra della giungla Palestra della giungla Erbustenica Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Sopravvivenza Sopravvivenza Esca Esca salvare salvare credere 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 talento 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 grande magazzino grande magazzino grande magazzino grande magazzino Straripamento Incontrare Nevoso Promettere Promettere Nacchere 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 Secolo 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 Antico Antico Credere Credere Talento Talento Grande Magazzino Grande Magazzino Straripamento Straripamento Incontrare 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 Nevoso Nevoso Promettere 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 Nacchere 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 Faa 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 orecchini rivoluzione madre immaginazione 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 violenista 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 speciale speciale tema tema bollitore bollitore lusso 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 fa fa orecchini orecchini rivoluzione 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 madre madre mig själv per amore immaginazione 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 TEMA BOLLITORE BOLLITORE LUSSO LUSSO CASERMA DEI POMPIERI CASERMA DEI POMPIERI CASERMA DEI POMPIERI CASERMA DEI POMPIERI CAMICETTA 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 NAVE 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 SCHELETRO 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 SOLO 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 PARI TORTA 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 RISTORANTE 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 CHIUSO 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 GOMMA PER CANCELLARE Gomma per cancellare Caserma dei pompieri Camicetta Camicetta Nave Scheletro Solo Pari Pari Torta Torta Ristorante Ristorante Chiuso Chiuso Gomma per cancellare Gomma per cancellare Forbici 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 I negozi I negozi I negozi I negozi Intelligenza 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 Genere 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 Bruciare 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 Pijama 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 Una scatola Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi giovane nido nido forbici i negozi intelligenza genere bruciare comune pigiama pigiama una scatola di fiammiferi giovane nido nido mercato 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 tazza tazza sedia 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 stella marina stella marina stella marina stella marina bisogno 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 maiale maiale correre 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 cranio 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 prendere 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 Catturare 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 Mercato Mercato Tazza Tazza Sedia Sedia Stella marina Stella marina Bisogno Bisogno Maiale Maiale Correre Correre Cranio Cranio Prendere Prendere Catturare Catturare Farmacista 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 Nozze Gattino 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 Oro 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 Asciutto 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 Un sacco Professione Camice da notte Camice da notte Camice da notte Calamità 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 Lattuga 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 Farmacista Farmacista Nozze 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 Gattino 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 Oro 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 Asciutto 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 Pompiere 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 Miglio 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Pentola Documentario Documentario Cappotto Pericolo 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 Media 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 Lode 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 Stampare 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 Pompiere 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 Miglio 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 Il petto Il petto Pentola Pentola Pompare Documentario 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 Cappotto Cappotto Pericolo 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 Stampare Iniziale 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 Rumore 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 Voce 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 Mais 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 Forchetta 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 Pulsante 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 Bicchiere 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 Piramide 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 Ansioso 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 Struzzo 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 Iniziale Iniziale Struzzo Un nuovo Particchiere Forchetta Pulsante Bicchiere Piramide Piramide Ansioso Ansioso Struzzo Struzzo Tradizione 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 Tenere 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 Orso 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 Faro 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 Guancia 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 Ippopotamo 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 Trasportare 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 Cieco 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 Adorazione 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 Indipendenza con Indipendenza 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 Andorazione 3 Tradizione Tradizione Trasportare Trasportare Tradizione Trasportare Orso Faro Guancia Ippopotamo Trasportare Cieco Adorazione Indipendenza Berretto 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 Vantaggio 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 Raccolto Raccolto Ciotola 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 Secondo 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 Corsa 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 Presente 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 Linea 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 Curva Linea Curva Linea Curva Linea 10 Vantaggio Vantaggio Raccolto Raccolto Ciotola Ciotola Secondo Secondo Corsa Corsa Tacco Tacco Presente Presente Linea curva Linea curva Cilindro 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 Letto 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 Saltare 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 Morbido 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 Vero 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 Camminare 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 Autore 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 Cielo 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 Campo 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 Cilindro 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 Letto Letto Cilindro Saltare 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 Morbido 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 Vero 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 Camminare Camminare campo stanza utile lotta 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 inserisci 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 musicista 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 francobollo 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 pianista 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 ricorda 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 ma roma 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 Osso. Stanza utile. Stanza utile. Lotta. Lotta. Inserisci. Inserisci. Musicista. Musicista. Francobollo. Francobollo. Pianista. Pianista. Ricorda. Ricorda. Rompere. Rompere. Sette. Sette. Osso. Osso. Ragazzo. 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 Esercizio. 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 trasporto trasporto biografia parlare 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 blu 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 grotta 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 deserto deserto rinascita rinascita architetto architetto ragazzo ragazzo esercizio esercizio trasporto trasporto biografia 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 parlare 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 blu blu grotta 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 architetto fumo tovagliolo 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo pizzico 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 Sopra Orgoglioso Orgoglioso Omestà Penna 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 Caviglia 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 Portafoglio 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 Fumo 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 Tovagliolo Tovagliolo Essere d'accordo Pizzico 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 Sopra Pizzico Sopra Orgoglioso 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 Onestà Onestà Penna Penna Caviglia Caviglia Portafoglio Portafoglio Pavone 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 Ho sorpreso Ho sorpreso Ho sorpreso Ho sorpreso morto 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 mare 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 morto parallelogram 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 aperto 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 sguardo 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 morto rivista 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 piano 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 pavone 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 sorpreso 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 sguardo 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 sorpreso una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato eseguire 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 gusto mescolare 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 box auto box auto box auto box auto regalo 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 sala da musica sala da musica sala da musica unione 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 le scale le scale le scale le scale le scale le scale anguria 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 una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato eseguire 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 gusto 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 mescolare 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 box auto box auto regalo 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 sala da musica sala da musica e unione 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 sala completare completare nuvoloso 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 barca barca cucina cucina macchina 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 diminuire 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato trucco trucco fungo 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 completare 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 nuvoloso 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 fuori barca barca c artico farro marco www.bb.org marco adderti decantation macchina DIMINUIRE DIMINUIRE A BUON MERCATO A BUON MERCATO TRUCCO TRUCCO FUNGO FUNGO LATE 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 OCEANO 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 BRONZO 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 UFFICIALE UFFICIALE SCALTRO UFFICIALE SCALTRO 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 VESTITO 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 RUOLO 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 BRONZO BRONZO UFFICIALE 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 SCALTRO SCALTRO RUOLO VESTITO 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 vanità pulito pulito gravitazione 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 profitto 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 occhiata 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 mento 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 comando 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 sangue fissare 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 sociale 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 pulire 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 e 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 mento occhiata occhiata mento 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 comando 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 sangue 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 fissare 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 in profondità in profondità sociale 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 pulire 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 incubo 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 Naso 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 Pesante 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 Magro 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 Samicerchio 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 Buio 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 Un milione Un milione Un milione Un milione Un milione Penne Pelle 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 Ufficio postale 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 Dissolbenza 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 incubo naso pesante pesante magro samicerchio buio buio un milione un milione pelle pelle ufficio postale ufficio postale dissolvenza dissolvenza saturno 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 stretto coca-cola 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 risoluto risoluto vaso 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 zio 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 nasone nazione nazione finzione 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 Foglio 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 Saturno Saturno Stretto Stretto Coca-Cola Coca-Cola Padre Padre Risoluto Risoluto Vaso Vaso Zio Zio Nazione Nazione Finzione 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 Foglio Foglio Scienza Scienza Plastica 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 Telefono Gallina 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 Convenienza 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 Appartamento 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 Artista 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 Limite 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 Interruttore Interruttore della Luce Interruttore della Luce Interruttore della Luce giudice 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 scienza scienza plastica telefono telefono gallina gallina convenienza appartamento appartamento artista artista limite limite interruttore della luce interruttore della luce giudice giudice chiave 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 storico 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 moneta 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 tirare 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 orologio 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 scientifico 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 costruire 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 ventoso ventoso ospedale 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 disgusto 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 orologio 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 no ospedale disgusto disgusto anima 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 spiegazione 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 gonna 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 cercare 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 venerdì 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 riga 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 fiume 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 periodo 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 problema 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 VOLPE ANIMA SPIEGAZIONE GONNA CERCARE CERCARE VENERDI RIGA FIUME PERIODO PROBLEMA PROBLEMA VOLPE VOLPE MARRONE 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 SIMBOLEGIARE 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 GIURIA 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 FUNZIONE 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 PRAGARE PREGARE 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 Picchio Cose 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 Unghia del piede Unghia del piede Unghia del piede Unghia del piede Pensare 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 Bambola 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 Marrone Marrone Simboleggiare Simboleggiare Giuria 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 Funzione Funzione Pregare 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 Cose Cose Unghia del piede Unghia del piede Pensare Pensare Bambola Pappagallo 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 Difficile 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 Un paio di scarpe Un paio di scarpe Un paio di scarpe Totale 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 Attrice Attrice Affitto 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 Conoscenza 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 Caramella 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 Mano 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 Uniforme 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 Difficile Un paio di scarpe Un paio di scarpe Un paio di scarpe Affitto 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 Conoscenza Conoscenza Caramella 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 Mano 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 Uniforme Uniforme Lombrico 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 Vampiro Millimetro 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 Passione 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 Ritmo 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 Microscopio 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 Virtù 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 Superstizione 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 Importare Calendario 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 Lombrico Lombrico Vampiro Vampiro Millimetro Millimetro Passione Passione Ritmo Ritmo Microscopio Microscopio Virtù Virtù Superstizione Superstizione Importare Importare Calendario Calendario Assedio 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 Simpatia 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 Aquila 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 Addormentato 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 La minestra La minestra La minestra La minestra La minestra Solitario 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 cetriolo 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 municipio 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 camille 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 cucinare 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 assedio assedio simpatia simpatia aquila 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 addormentato addormentato la minestra la minestra la minestra solitario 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 cetriolo cetriolo marzo municipio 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 camille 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 Cucinare Caricatura Perdonare Perdonare Contanti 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 Suono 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 Forno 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 Falco Falco Castagna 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 Maniglia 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 Colle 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 Co Perdonare Coscienza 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 Caricatura caricatura perdonare perdonare contanti contanti suono suono forno forno falco falco castagna castagna maniglia maniglia collo collo coscienza coscienza infermiera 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 cantare pollice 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 sentire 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 pan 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 lavoro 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 soldato soldato gamba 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 arrendere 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 vicino di casa vicino di casa vicino di casa infermiera infermiera cantare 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 pollice pollice sentire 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 pan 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 l'uomo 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 d'uomo l'uomo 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 gamba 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 arrendere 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 giovanile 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 notte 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 Capaci Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Dimettersi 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 Infastidire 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 Cane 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 Facilmente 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 Esplorare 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 Adulto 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 Giovanile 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 Notte Notte Capace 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 Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Dimettersi dimettersi infastidire infastidire cane cane facilmente facilmente esplorare esplorare adulto adulto topo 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 giro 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 sommario evoluzione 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 aumentare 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 Bordo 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 Lungo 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 Boxe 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 Topo Topo Giro Giro Sommario Sommario Evoluzione Evoluzione Attacco Attacco Aumentare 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 Lungo Lungo Boxe Boxe Larghezza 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 Dettaglio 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 Scrivi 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 trascurare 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 soffitto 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 nipote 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 accedere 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 cintura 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 conto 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 vedete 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 larketes larghezza dettaglio dettaglio scrivi scrivi trascurare trascurare soffitto nipote accedere cintura cintura conto conto vedere vedere intuizione intuizione gola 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 significare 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 flip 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 centesimo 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 farmacia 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 centesimo volc новo sving il ventunesimo Ventunesimo Frigorifero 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 Fallire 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 Ritorno Ritorno Intuizione Intuizione Gola Gola Significare Significare Flipp Flipp Centesimo Centesimo Farmacia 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 Ventunesimo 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 Frigorifero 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 Fallire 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 Grazie a tutti